Un altro appuntamento nell'ambito della mostra dei vini di Collina. Qual è la soddisfazione da primo cittadino nel vedere che una tradizione del territorio prosegue? Beh, la soddisfazione è grande, era quello che stavamo aspettando, a dire il vero. Questa sera poi, questa serata tradizionale dei formaggi che anni che la Proloco la propone all'interno del suo programma della mostra dei vini di Collina, credo che è proprio l'inizio di un'attività che possiamo fare adesso all'aperto finalmente, e comunque come manifestazione, perché ci mancava ancora questo passaggio, no? Per poter cominciare a fare questi eventi. Pertanto la soddisfazione è immensa, siamo riusciti a recuperare una settimana che ci sembrava quasi impossibile ormai, però in questa settimana riusciamo a fare diversi eventi e possiamo finalmente farlo un po' in libertà, tra virgolette, perché comunque le norme ci sono sempre e bisogna rispettarle, però si comincia a rivivere. Stasera una serata all'insegna del patrimonio UNESCO, due territori UNESCO che si incontrano. Quanto è importante o sarà in futuro importante incentivare questo tipo di collaborazione? È fondamentale perché di fatto i territori UNESCO devono dialogare. Consideriamo che il Veneto fra qualche periodo prenderà il 9° sito UNESCO con Padova Urs Picta, e almeno ce l'auguriamo, e quindi con 9 siti UNESCO, 9 siti patrimonio dell'umanità dovremo dialogare anche all'interno della nostra regione e fare in modo che questo meccanismo sia un plus incredibile per il turista internazionale che venga a trovarci, che verrà a trovarci in futuro. È una grande soddisfazione vedere una Proloco così forte e attiva, e organizzare una serata come questa, che non è sicuramente facile, che non è stata organizzata sicuramente adesso in qualche giorno, ma da tempo, pensando a un miglioramento delle condizioni come ci sono state, e quindi anche per fortuna la pandemia gli ha dato una mano nel rallentare, e questa è una bella proprio iniziativa, un bel segno anche per tutte le Proloco, che si possono fare anche eventi pian piano, e quindi io mi auguro che questo sia proprio un segnale positivo per tutte le Proloco del Veneto. Ma la soddisfazione è veramente grande, e soprattutto in questo periodo dove tutti stiamo cercando di ripartire, e il riuscire di coinvolgere in questa 19ª edizione di A Tavola con i Formaggi una latteria di Branzi del Bergamasco, territorio riconosciuto UNESCO. Ci è stato da subito, abbiamo ritenuto opportuno da subito prendere la palla al balzo. Abbiamo preso 2 territori, li abbiamo messi assieme, sono molto diversi fra loro ma nello stesso tempo molto simili. Quindi un confronto positivo tra i 2 territori, e uno di formaggi, uno del Conegliano Valdobbiadene, delle nostre colline UNESCO. 2 territori che recentemente sono appunto diventati riconosciuti patrimonio dell'umanità. Molto bello il fatto che abbiamo pensato di parlare questa sera di 2 territori UNESCO, il territorio delle colline del Prosecco, che è chiaramente il nostro territorio, e l'abbiamo associato a un territorio che invece è rinomato ed è comunque un territorio UNESCO, si chiama Città Gastronomica per l'UNESCO di Bergamo, le Cheese Valley. Proprio perché così uniamo 2 territori famosi a livello importante per 2 realtà diverse, noi per il vino, le Cheese Valley ovviamente per il formaggio. Quest'anno è una mostra dei vini dove la Proloco ha deciso di avvicinarsi ancora di più alle attività ricettive del territorio. Come commenta questa formula, e secondo lei è destinata ad avere sempre maggiore successo anche nel post pandemia? Io penso che, vista la situazione, fosse necessario anche fare questo, ma penso che coinvolgere le aziende e creare degli eventi all'interno delle aziende possa essere una formula più che ottima, perché direi che non sempre nello stesso posto uno può toccare un po' con mano anche quelle che sono le attività e quelle che sono proprio le caratteristiche dell'azienda. Insomma, sicuramente l'immagine è diversa, ecco. La città creativa Bergamo per la gastronomia ha nel suo mission quella di interconnettersi con le città di gastronomia del mondo, o comunque le città riconosciute dall'UNESCO come città creative,
Dunque, avendo questa mission, legarsi ai patrimoni fisici, alle aree UNESCO italiane è il primo modo per far squadra, per presentarsi a livello internazionale in maniera ottimale. Pian piano stiamo tornando alla normalità o comunque c'è un ritorno alla convivialità. A livello di territorio che cosa significa questa serata? Beh, significa tanto, significa ripartire dopo 16 mesi duri per tutto il nostro territorio, significa rivedere i nostri volontari all'opera, il nostro proloco all'opera, è un bel segnale di ripartenza, è quello che serviva proprio al nostro territorio e tutto sommato dà una grande speranza per il futuro. Insomma, abbiamo passato dei mesi veramente difficili e adesso vediamo il futuro con un po' più di ottimismo. Significa molto, significa 2 territori effervescenti, 2 patrimoni UNESCO, patrimonio UNESCO Conegliano Valdobbiadene, qui da San Pietro di Feretto, grazie alla Proloco, grazie alla comunità locale, riprende a vivere dopo questo periodo e ci si accinge a sviluppare quelle che sono le nostre eccellenze enogastronomiche, le nostre eccellenze ambientali e paesaggistiche. Siamo pronti quindi ad accogliere al meglio tutti i turisti che vorranno venire anche da lontano.